Canto notturno di un pastore errante dell'Asia. Che fai tu, luna in ciel? Dimmi, che fai, silenziosa luna? Sorgi la sera e vai, contemplando i deserti, indi ti posi. Ancor non sei tu paga di riandare i sempiterni calli. Ancor non prendi a schivo. Ancor sei vaga di mirar queste valli. Somiglia alla tua vita la vita del pastore. Sorge in sul primo albore, muove la greggia oltre pel campo e vede greggi, fontane ed erbe. Poi, stanco, si riposa in sulla sera. Altro mai non ispera. Dimmi, o luna, a che vale al pastor la sua vita? La vostra vita a voi? Dimmi, ove tende questo vagar mio breve, il tuo corso immortale? Pecchierel bianco, infermo, mezzo vestito e scalzo, con gravissimo fascio in sulle spalle, per montagna e per valle, per sassi acuti ed alta rena e fratte, al vento, alla tempesta e quando avvampa l'ora e quando poi gela, corre via, corre, anela, varca torrenti e stagni, cade, risorge e più s'affretta senza posa o ristoro, lacero, sanguinoso, infin ch'arriva colà dove la via e dove il tanto affaticar fu volto. Abisso orrido, immenso, ovei precipitando il tutto oblia. Vergine luna, tale è la vita mortale. Nasce l'uomo a fatica ed è a rischio di morte il nascimento. Prova pena e tormento per prima cosa, e in sul principio stesso la madre e il genitore il prende a consolar dell'esser nato. Poi che crescendo viene, l'uno e l'altro il sostiene, e via pur sempre con atti e con parole, studiasi fargli core e consolarlo dell'umano stato. Altro ufficio più grato non si fa da parenti alla lor prole. Ma perché dare al sole? Perché reggere in vita chi poi di quella consolar convenga? Se la vita è sventura, perché da noi si dura? Intatta luna, tale è lo stato mortale. Ma tu mortal non sei, e forse del mio dir poco ti cale. Pur tu, solinga, eterna peregrina che sì pensosa sei, tu forse intendi questo viver terreno, il patir nostro, il sospirar che sia questo morir, questo supremo scolorar del sembiante e perir dalla terra e venir meno ad ogni usata, amante compagnia. E tu certo comprendi il perché delle cose e vedi il frutto del mattin, della sera, del tacito infinito andar del tempo. Tu sai, tu certo, a qual suo dolce amore rida la primavera, a chi giovi l'ardore e che procacci il verno co' suoi ghiacci. Mille cose sai tu, mille discopri che son celate al semplice pastore. Spesso, quando io ti miro star così muta in sul deserto piano che in suo giro lontano al ciel confina, ovver con la mia greggia seguirmi viaggiando a mano, e quando miro in cielo arder le stelle, dico fra me pensando: a che tante facelle? Che fa l'aria infinita? E quel profondo, infinito seren. Che vuol dir questa solitudine immensa? Ed io, che sono? Così meco ragiono, e della stanza smisurata e superba e dell'innumerabile famiglia, poi di tanto adoprar, di tanti moti d'ogni celeste, ogni terrena cosa, girando senza posa per tornar sempre là donde sommosse, uso alcuno, alcun frutto indovinar, non so. Ma tu, per certo, giovinetta immortal, conosci il tutto. Questo io conosco e sento, che degli eterni giri, che dell'esser mio frale qualche bene o contento avrà fors'altri. A me la vita è male.
Oh, greggia mia, che posi. Oh, te, beata, che la miseria tua, credo, non sai quanta invidia ti porto. Non sol perché d'affanno quasi libera vai, ch'ogni stento, ogni danno, ogni estremo timor subito scordi, ma più perché giammai tedio non provi. Quando tu siedi all'ombra sopra l'erbe, tu sei quieta e contenta, e gran parte dell'anno senza noia consumi in quello stato. Ed io pur seggo sopra l'erbe all'ombra, e un fastidio mi ingombra la mente, ed uno sprun quasi mi punge, sì che sedendo più che mai son lunge da trovar pace o loco. Eppur nulla non bramo, e non ho fino a qui cagion di pianto. Quel che tu goda o quanto non so già dir, ma fortunata sei. Ed io godo ancor poco, o greggia mia, né di ciò sol mi lagno. Se tu parlar sapessi, io chiederei, dimmi, perché giacendo a bell'agio ozioso s'appaga ogni animale? Me, se io giaccio in riposo, il tedio assale. Forse, s'avessi io l'ale da volar sulle nubi e noverar le stelle ad una, o come il tuono errar di giogo in giogo, più felice sarei, dolce mia greggia, più felice sarei, candida luna. O forse erra dal vero, mirando all'altrui sorte, il mio pensiero. Forse, in qual forma, in quale stato che sia, dentro covile o cuna, è funesto a chi nasce il dì Natale. Il sabato del villaggio. La donzelletta vien dalla campagna in sul calar del sole col suo fascio dell'erba e reca in mano un mazzolin di rose e di viole onde, siccome suole ornare, ella si appresta di mani al dì di festa il petto e il crine. Siede con le vicine sulla scala a filar la vecchierella incontro là dove si perde il giorno, e novellando vien del suo buon tempo, quando ai dì della festa ella si ornava ed ancor sana e snella solia danzar la sera intra di quei che ebbe compagni dell'età più bella. Già tutta l'aria imbruna, torna azzurro il sereno e torna all'ombra giù da colli e da tetti al biancheggiar della recente luna. Or la squilla dà segno della festa che viene e da quel suon diresti che il cor si riconforta. I fanciulli gridando sulla piazzuola in frotta e qua e là saltando fanno un lieto rumore e intanto riede alla sua parca mensa fischiando il zappatore e seco pensa al dì del suo riposo. Poi, quando intorno è spenta ogni altra face e tutto l'altro tace, odi il martel picchiare, odi la sega del legnaiol che veglia nella chiusa bottega la lucerna e s'affretta e s'adopera di fornir l'opra anzi il chiarir dell'alba. Questo di sette il più gradito giorno, pien di speme e di gioia, di man tristezza e noia recheran l'ore e dal travaglio usato ciascuno in suo pensier farà ritorno. Garzoncello scherzoso, cotesta età fiorita è come un giorno d'allegrezza pieno, giorno chiaro, sereno, che precorre alla festa di tua vita. Godi, fanciullo mio, stato soave, stagion lieta è cotesta. Altro dirti non vo, ma la tua festa, canco tardi a venir, non ti sia grave. Il passero solitario. D'in sulla vetta della torre antica, passero solitario, alla campagna cantando vai finché non more il giorno ed erra l'armonia per questa valle.
Primavera d'intorno brilla nell'aria e per li campi esulta, sì che a mirarla intenerisce il core. Odi greggi pelar, muggire armenti, gli altri augelli contenti a gara insieme per lo libero ciel fan mille giri pur festeggiando il loro tempo migliore. Tu, pensoso, in disparte il tutto miri, non compagni, non voli, non ti calda allegria, schivi gli spassi, canti e così trapassi dell'anno e di tua vita il più bel fiore. Oimè, quanto somiglia al tuo costume il mio. Sollazzo e riso della novella età dolce famiglia. E te, Germán di giovinezza, amore, sospiro acerbo de provetti giorni, non curo. Io non so come. Anzi, da loro quasi fuggo lontano, quasi romito e strano al mio loco natio, passo del viver mio la primavera. Questo giorno, com'ai cede alla sera, festeggiarsi costuma al nostro borgo. Odi per lo sereno un suon di squilla, odi spesso un tonar di ferre e canne che rimbomba lontan di villa in villa. Tutta vestita a festa, la gioventù del loco lascia le case e per le vie si spande e mira, ed è mirata e in corsa allegra. Io solitario in questa rimota parte alla campagna uscendo, ogni diletto e gioco indugio in altro tempo. E intanto il guardo steso nell'aria aprica mi fere il sol, che tra lontani monti, dopo il giorno sereno, cadendo si dilegua, e par che dica che la beata gioventù vien meno. Tu, solingo augellin, venuto a sera del viver che daranno a te le stelle, certo del tuo costume non ti dorrai, che di natura è frutto ogni vostra vaghezza. A me, se di vecchiezza la detestata soglia evitar non impetro, quando muti questi occhi all'altrui core e lor fia vuoto il mondo e il di futuro del di presente più noioso e tetro, che parrà di tal voglia? Che di quest'anni miei? Che di me stesso? Ai, pentirommi, e spesso, ma sconsolato, volgerommi indietro. L'infinito. Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma sedendo e mirando interminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete io nel pensier mi fingo, ove per poco il cor non si spaura. E come il vento odo stormir tra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce vo comparando e mi sovvien l'eterno e le morte stagioni e la presente viva e il suon di lei. Così tra questa immensità s'annega il pensier mio e il naufragar m'è dolce in questo mare.